Il Palazzo Il Palazzo Riferiamo un profondo sconcetto in merito alla crisi di valori e povertà che investe la nostra nazione. Urge il vostro intervento, valutare fascicoli in allegato. Non c'è tempo da perdere, dobbiamo capire... Chi sono gli ultimi? Quanti ce ne sono nel nostro territorio? E cosa sta facendo per loro? È ora di indagare. Il Palazzo I can't fight you anymore See you I'm fighting for The sea throws rocks together but time leaves us polished stones We can't fall any further So presto passeremo all'azione Posso andare? 3, 2, 1 Via 1 I can't fight you know how I feel Wow It's a new day You know how I feel Sun in the sky You know how I feel It's a new day You know how I feel You know how I feel You know how I feel Yeah I'm a new man Baby Your other man probably should